Ciao a tutti. Allora, è perché appunto non ho tempo, perché ho tante cose, veramente voi non avete idea delle cose che ho da fare e sono tutti indietro. Perché per esempio in questo momento, per chi non sa, al carabiniere che ha ironizzato, perché dopo vi faccio anche il filmato delle frasi ironiche che ho dovuto sentire, ok? Allora, c'è stato uno che ha ironizzato così, e quando ha visto che noi eravamo arrivati, si è messa a fare il compito con il bambino per parare il culo. E poi i termini, sinceramente, comunque sia, come avevo detto a Aspetta, ma hai lui, detto proprio così? ha detto proprio così, come ho detto a Sono le lui, parolacce. ribadisco alla eccellentissima Fedrizzi, alla eccellentissima, come si chiama, Graffe e alle eccellentissime maestre che hanno contribuito per creare la immagine di un bambino deficiente. Allora, prima di tutto, chi ha sempre studiato con lui sono stata io, chi ha sempre fatto i compiti con lui sono stata io, chi ha fatto lui recuperare la insufficienza nella penultima verifica dell'anno scorso sono sempre stata io. E quello che stiamo facendo adesso, perché fa parte della nostra routine da sempre, saluta tata, la domenica è fare i compiti, sono sempre stata io, ok? Quindi ribadisco, non stavo parando nessun culo, io stavo solo facendo quello che io facevo dopo aver lavorato più di 10 ore al giorno in Val di Non, in Val di Sole, quando arrivava a casa, oltre a trovare la casa come voi e le femmine due neuroni hanno trovato, tutta sotto e sopra, e guarda che quando sono venute le femminucce era anche leggermente ordinata. Quando c'erano per esempio delle verifiche o c'erano dei compiti da consegnare nel giorno dopo, io non stavo parando il culo, io stavo facendo quello che io facevo sempre, perché appunto la mia giornata non durava 8 ore, dalle 8 alle 4 al lavoro, con diritto a mangiare mozzarella che la mia collega Grazie mi lasciava da parte, tieni, per il dramma che io facevo, che ero in difficoltà con il stipendio piorato, la mia vita non era quella, ok? Io, la unica persona che io avevo dalla mia parte, in parte, era Ottavio, il mio ex capo, in parte perché un minimo che lui non poteva muovere la penna da destra a sinistra, che io avevo 5 colleghi a dire no, ma tu hai delle preferenze, che a un certo punto sembravamo due banditi, perché per riuscire ad aiutarsi uno all'altro dovevamo nascondersi. Faccio quello, ma non dire che sono stato io. Guarda, c'è questo, ma... ok, quindi... però non era questo che volevo dire, sì, fa parte, ma io ho appena letto una notizia che oramai è una notizia che capita già spesso, che è capitato anche con la Britney Spears. Allora, circa appunto un anno fa io avevo un'amicizia con una trentina maestra, puntina di matita. il suo figlio, il suo papà è brasiliano, era un ingegnere, il suo papà, e appunto lei è stata risucchiata di questo, lei che è trentina, è stata risucchiata di questo sistema paranoico che vuole certificare ogni bambino e vuole impedire, perché è questo, impedire che una madre possa fare la madre da sola, che una madre possa essere sì incapace di intendere e di volere e fare la madre da sola. Infatti lei è stata la prima, quando lei ha visto alcuni atteggiamenti, ha detto: Carla, stai attenta che loro non vogliono fare con te quello che hanno fatto con la Britney. Uno. La seconda cosa, circa un anno fa appunto,
Io ho dato un passaggio proprio nella mia macchina, che non ne ho più, la mia macchina con i sedili riscaldanti, e che proprio i bambini hanno detto, ma questa macchina è così confortevole. Proprio a uno di questi bambini io ho dato un passaggio, e mentre aspettavo lei arrivare con il mio figlio, il suo padre e gli altri bambini che lei aveva dato il passaggio, lui era un po' in ansia, e dopo lei mi ha spiegato, quer dizer, no, lei mi aveva detto, Carla, però fai attenzione perché questo bambino, lui va in ansia facile perché è stato abbandonato dalla sua mamma letteralmente lo ha abbandonato, e lui era figlio di una straniera, non so se marocchina, se peruviana, non lo so di quale nazionalità, non era italiana di sicuro. E oggi io capisco che prima di tutto probabilmente lei non l'ha abbandonato, gli hanno letteralmente fatto la vita in un inferno e gli hanno attribuito qualcosa, di sicuro. È uno. Secondo, io ho appena letto di una intervista che parlava di una patinatrice russa che è andata in Messico, siamo sempre lì in quelli paesi dell'America Latina tipo Messico, Perù, Colombia, non sono nata ieri, sai, Venezuela. Ho scritto tutti questi. Sì, adesso finiamo. Okay. Venezuela. Io ti aspetto. Va bene, comunque questa patinatrice lei è andata con suo marito in Messico e poi, ma 20 anni fa, poi è stata vista che è diventata una senza tetto, che va, insomma, una ragazza distratta che si mette con gli animali, aiutare gli animali e che evita, non vuole aiuto di nessuno, e è stata diagnosticata la schizofrenia paranoica. Allora, Tatino, spegni, se no perdi la concentrazione, rimani concentrato. Schizofrenia paranoica. Allora, intanto, per queste femmine a 2 neuroni che sono messe apposta nelle postazioni strategiche, proprio perché sono delle cagnoline del sistema ubbidienti, ricordatevi che voi state parlando con una persona che le vostre associazioni, il vostro sistema l'ho conosciuto da dentro, ok? E fa carriera chi è ubbidienti, ok? E assim, si parla di mafia, ma in verità la mafia c'è anche al di fuori della mafia. Se tu vuoi scalare la piramide, una delle prime premesse è la ubbidienza cieca e assoluta. Logico, è più facile avere una obbedienza cieca e assoluta con un quoziente intellettivo più basso, e è facile di trovare tra le donne. Comunque sia, più che schizofrenia paranoica, io credo proprio che una volta in Messico la poverina spaesata, russa, tipo la stessa fine che ha fatto la Britney, la stessa fine che ha fatto questa presunta mamma che è sparita, e la stessa fine che ha fatto purtroppo la mia sorella. Non è che loro, sì, forse dopo con il tempo hanno sviluppato qualche specie di malattia mentale, perché senza mangiare, in condizioni di estrema povertà, ci vuole. E poi, ripeto, con l'uso dei psicofarmaci, che è una cosa molto facile da fare, uno dei motivi che io non ho voluto più rimanere nella stessa casa con una persona di cui io non mi fidavo più da nessun punto di vista è questo. Perché in passato questo episodio di avvelenamento, eccetera, è sempre esistito. Però c'era i principi, adesso no, come ho già detto, la vita umana vale niente, l'accesso a queste tipologie di cosa è molto facile, principalmente con la invasione di quelli dell'est nell'ALS. E loro sono, già ho detto, loro non sono stupidi, queste ragazzine bellissime
stupida loro non sono. Io chiamo loro 2 neuroni perché loro non arrivano a certi livelli. Inoltre perché hanno 2 neuroni. Non arrivano a certi livelli di ragionamento, però stupidina loro non sono né stupida e non hanno cuore, no, hanno una calcolatrice al posto del cuore. Letteralmente Machiavelli, la fine giustifica i mezzi. Quando nascono con il cuore, ma con la loro routine, con quello che loro si abituano, il cuore una si questione di toglie sopravvivenza. e diventa una calcolatrice. È una questione, non è che non È sono... come ad esempio un animale un animale che dovrebbe essere ad esempio la cimice, quella marrone che proviene dagli americani, è stata introdotta lì e per sopravvivere ha dovuto adattarsi a molte cose e alla fine non ha predatori naturali e sta facendo un casino. Bravo, mio amore. Sì. Perché non ha predatori naturali, a differenza della cimice verde, che lei predatori naturali ce ne ha. Appunto. Quindi, al di là di questo, il punto è molto facile oggi attribuire delle malattie mentali a chiunque, ok? Basta il medico corrotto, la infermiera senza scrupoli, il giudice di parti e gli avvocati, come si chiama? Abutre in italiano? Comunque sia. Sapete che gli avvocati fanno quello che è pagato per fare, né? L'avvocato non ha religione, non ha parte, la sua parte è mi paghi e io trovo la soluzione. Non esiste la legge, esiste un buon avvocato. Quindi tutto quello che ho detto non si tratta di paranoia, si tratta di fatti, le foto ci sono e come ho già detto mi sto ancora, che non è detto che rimarrò così, mi sto ancora riservando il diritto di aspettare un po', più che altro perché come ho detto la mia intenzione non è stata mai distruggere la vita di nessuno. De voi, assim, io non mi interessa essere come voi, perché io non sarò mai come voi, ok? L'unica cosa che io vorrei è semplicemente il diritto di vivere la mia vita in pace. Io non ho bisogno di maschi, ok? Al contrario di voi che la maggioranza hanno avuto un maschio ufficiale, perché poi dietro a quelle santità ci sono i salti. Comunque, al di là di questo, io non ho mai dovuto nascondermi dietro a un uomo per essere qualcuna, ok? Io sono sempre stata io. Cosa c'è? Gli uomini per me sono accessori, ok? Erano, perché adesso sinceramente ho chiuso completamente la mia ricerca antropologica della specie maschile. Comunque sia, il punto è quello. Io non sono voi, ok? E ripeto, al contrario di voi, io ci tengo la salute, proprio per questo non fumo, non bevo, io mi sono sempre presa cura di me. Io non ho bisogno di qualcuno che mi dica fai questo, perché, ripeto, segreto della felicità, salute, soldi, sesso per chi è giovane, serenità per chi è vecchio. E poi anche questo. Quindi, togliete dalla vostra testa che l'unica schizofrenia paranoica che può esistere è tramite i metodi subidolo che usate voi, ma vi sconsiglio. Mamma, si perché dice subidoli, grazie mio amore, ma vi sconsiglio perché oltre i filmati online che io sto facendo apposta, ci sono, non pensate che io non ho una carta nella manica, non pensate che asso nella manica, grazie mio amore, non pensate che io non ho un asso nella manica perché ho, solo che appunto è un asso, quindi io devo usare nel momento giusto. Alla prossima.